Ok, io vi ringrazio a tutti per questa meravigliosissima serata. Mi metto seduto e dico Ascoli calcio, sei tutto per me Prendo la sciarpa e vengo da te Ascoli calcio, sei tutto per me Prendo la sciarpa e vengo da te Ascoli calcio, sei tutto per me Prendo la sciarpa e vengo da te Ascoli calcio, sei tutto per me Prendo la sciarpa e vengo da te Negamente al conto che rende un po'